Filippo Alza un po' Guarda questo mio amico mi manda le foto Uo, venerdì, santo Mi compri l'intimità, il grande hotel Questa è bella Buona cena con gli uccelli Perché quando eri piccolo ti portavamo al male Non era Filippo No Filippo Devo imparare a rispondere anche io Andrea, Luca, Marco, Paolo La figlia di Giovanni Nooo La figlia di Giovanni Ecco, no cosa è successo eh? Lucia Non lo vuoi la fettina Sono vegetariano E pollo allora Nooo, non era Andrea Buon lunedì La mia amica bianca Mi aiuti a salvare il numero Caffè, non vuoi il caffè Facciamo il caffè Ma che sei così sciuppata E la fidanzata Adesso ti faccio mangiare che Ezzio No, no, no Ciao, ciao, ciao E' bello, è quando viene a trovarci Bello, si E' bello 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 E' bello, è quando viene a trovarci E' bello, è quando viene a trovarci